una cosa così ti metto la testa che gira no, però falla anche male la fai male e poi dopo vediamo solo la testa che gira ma scusa ma com'è il passo fa vedere questo qui e io te lo faccio vedere sarebbe questo qui come un attimo di raccoglimento fa le fai le fai le fai gira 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 scusa mai senza non lo girare fai così uno due me lo dico subito uno per voi faccio una giravolta e mi fermo due è già messa a girare la testa non c'è bisogno di niente un'altra